quale gioia io proverei, assomigliarlo ed ascoltarlo tutti i giorni. Io vorrei se la sua vita vivessi anch'io, oh quale gioia io proverei, assomigliarlo ed ascoltarlo tutti i giorni. Io vorrei se la sua vita vivessi anch'io, oh quale gioia io proverei. E chiniamo i nostri capi. Padre Celeste, ti ringraziamo poiché è un privilegio di tenersi dinanzi a te, per dirti grazie, per lodarti e glorificare il tuo santo nome. Mentre siamo radunati qui per ascoltare la tua parola, sappiamo che tu sei presente, poiché tu l'hai promesso nella tua parola, che là dove 2 o 3 sono radunati nel tuo nome tu sarai presente. E William Branham ti ha ricordato che tu sei Dio che non manca mai i tuoi appuntamenti con i tuoi figli. Padre, prendi il controllo di ogni cosa e che la gioia dello Spirito Santo possa invadere ogni cuore, ogni anima e ogni pensiero, affinché, Padre, quando usciremo possiamo dire come i nostri fratelli mentre camminavano con te sulla via di Maus, i nostri cuori non ardevano in noi mentre lui ti dispiegava la parola. Padre, guarici, Signore Dio, e che la gloria sia soltanto a te, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Son nato per essere di Dio e visto per il suo volere. Son qui per dar gloria al suo nome. Amen. Lodalo per quello che io amo il glorioso sia. Chi altri potrei adorare, è lui che mi dona la vita e a lui adoro il mio cuore. Primo Corinzi capitolo 13.
Primo Corinzi, capitolo 13. Leggiamo dal versetto 11. Leggiamo dal versetto 9. Primo Corinzi 13. Leggiamo dal versetto 9. E vi chiederò di tenere le vostre Bibbie dopo la lettura, perché leggeremo ancora altre scritture dopo. Poiché è Paolo che parla ai nostri fratelli che erano a Corinzi. Poiché noi conosciamo in parte e in parte profetizziamo, ma quando la perfezione sarà venuta, quello che è solo in parte sarà abolito. Quando ero bambino, parlavo da bambino, pensavo da bambino, ragionavo da bambino, ma quando sono diventato uomo, ho smesso le cose da bambino. Poiché ora vediamo come in uno specchio, in modo oscuro, ma allora vedremo faccia a faccia. Ora conosco in parte, ma allora conoscerò pienamente, come anche sono stato perfettamente conosciuto. Amen. Amen. Che Dio vi benedica. Amen. Accomodatevi. Allora, qui siamo, domenica scorsa abbiamo preso Paolo, e Paolo ci ha fatto capire che anche lui stesso, che era il messaggero della prima epoca, conosceva in parte, non aveva la cosa completa, perché Paolo ha detto che lui stesso, se voglio rileggere bene Paolo dice: ora, poiché noi conosciamo in parte e in parte profetizziamo. Dunque loro conoscevano in parte, e quello che avevano in parte l'avevano apprezzato per il loro giorno. Ma Paolo è stato sincero, perché Paolo parlando ha detto, dice, poiché noi conosciamo in parte e in parte profetizziamo, ma quando la perfezione sarà venuta, quello che è solo in parte sarà abolito. Dunque, quando la perfezione verrà, quello che loro conoscevano in parte non servirà più, perché Paolo dirà che sarà abolito. Dunque, quello che noi consideriamo oggi come grandi cose del tempo di Paolo, che diciamo Paolo ha fatto questo, Paolo ha fatto questo, Paolo stesso si sta dicendo che lui conosceva in parte, ma quando la perfezione verrà, quello che è in parte, quello che è poco, quello che è quella parte che conoscevano, sarà come abolito. E quando diciamo che qualcosa è abolito, vuol dire che la cosa sparirà. I pensieri che avevano una volta, per quanto riguarda la rivelazione, che era in parte, quando la vera rivelazione verrà, quella cosa sarà abolito. È come diciamo oggi che la legge è abolita. Vuol dire che la legge non serve più, perché Mosè stesso, William Branham dirà che Mosè, quando aveva buttato le pietre della legge, profetizzava la fine della legge, perché la legge non può salvare nessuno e la legge non salverà nessuno. Perché se la legge era quella perfetta, non serviva la grazia. Non serviva il sangue di Cristo. Ok? E gli dice, quando ero bambino, parlavo da bambino. Da bambino, ragionavo da bambino. Dunque, quando vedi un bambino, quando tu gli parli di qualcosa, lui penserà nel modo del bambino. Ma quando il bambino viene a crescere, quello che lui pensava ad un modo un'altra volta, non sarà più così, sarà anche esso abolito, perché la comprensione cambia, il modo di ragionare cambia e il modo di vedere le cose cambiano. Dice, pensavo da bambino, sognavo da bambino, e abbiamo sognato da bambino, abbiamo pensato a alcune cose da bambino, ma ora che siamo cresciuti, allora abbiamo capito
che quelle cose che pensavamo una volta non erano così. È come mi piace sempre prendere l'esempio. Quando eravamo piccoli e leggevamo la Bibbia e ci parlavano dell'albero della vita, ognuno pensava che l'albero della vita era un albero naturale. Chi non lo pensava, io l'avevo pensato così, finché ho incontrato Malachia 4. Io è tramite Malachia 4 che ho capito che l'albero della vita non è un albero fisico, ma era un albero spirituale. Sono dei principi spirituali. Dunque, il mio sogno da bambino è stato cambiato, perché ora sono cresciuto. Sono nato un giorno un piccolo bambino spirituale, ma man mano crescevo, man mano che crescevamo, abbiamo visto che tante cose sono cambiate. Come avevo detto una volta, quando siamo venuti nel messaggio, quando ci parlavano di Gesù Cristo, o quando ci parlano di Cristo, tutti noi avevamo il pensiero dell'uomo di Galilea. Eravamo bambini spirituali e tutte le volte che si parlava di Cristo, mi seguite? Voglio che queste, se voi rubate, mentite, tutte queste cose qua, voi state danneggiando la vostra stessa vita. Ma qui vediamo, per parlare di quello che i sigilli hanno fatto per noi, perché sono i sigilli che ci hanno portato la vera parola. Quello che la gente, Paolo non aveva questi misteri che noi abbiamo oggi. Ok? Perché Paolo stesso l'ha detto qui, che quando il perfetto verrà, quello che è di parte sarà abolito. Una volta, quando ero bambino, o quando voi pure eravate bambini, quando siete venuti nel messaggio, quando siete venuti nel messaggio, sorella Yolanda, predico così, stabiliamo la connessione, tu mi segui bene. Quando eravamo bambini e siamo venuti nel messaggio, che cosa hanno detto? Cristo. Quando si parla di Cristo, tutti noi avevamo la faccia dell'uomo di Galilea. Ma, man mano che siamo cresciuti, abbiamo capito che quando si parla di Cristo, non stiamo parlando della faccia di Galilea, stiamo usando un altro linguaggio. Perché quello che è di parte sarà abolito. E William Branham dirà che quando i sigilli furono aperti, i sigilli ci hanno rivelato chi è Cristo. Lo leggiamo qui, nell'opuscolo Il levare del sole. Nell'opuscolo Il levare del sole, Branham dice qui, 308, paragrafo 308, nell'opuscolo è Il levare del sole. Egli è colui che aprì quei sigilli. Egli è quei sigilli. Egli è colui che ha aperto i sigilli ed egli è quei sigilli. La persona che ha aperto i sigilli è lui stesso i sigilli. E chi è i sigilli? Branham dice, egli è colui che aprì quei sigilli. Egli è quei sigilli. Perché l'intera parola di Dio è Cristo. Dunque i sigilli sono Cristo. Mi seguite? Amen. I sigilli che voi leggete è Cristo stesso. Perché l'intera parola di Dio è Cristo e Cristo è i sigilli che furono aperti. I sigilli che furono aperti sono Cristo. Che cos'è allora l'apertura sigilli? Che cos'è allora l'apertura dei sigilli? Cristo rivelato. Dunque i sigilli ci hanno rivelato chi è Cristo. Tu e io, quando eravamo bambini, quando ci parlavano di Cristo, abbiamo la faccia di Galilea in mente. Ma quando i sigilli sono aperti, Branham ci dirà che i sigilli ci hanno rivelato chi è Cristo. Chi è Cristo? Seguitemi bene, perché dobbiamo cambiare. Dovete cambiare il vostro intendimento, perché Paolo dirà, passando da uno stato all'altro,
passando dell'intendimento, l'intendimento deve essere rinnovato. Un rinnovamento dell'intendimento, una nuova nascita. È per questo che con Franklin parliamo molto della nuova nascita, e la vera nuova nascita l'abbiamo all'apertura dei sigilli, perché è lì che conosciamo realmente chi è Cristo. È lì che tu e io ci siamo conosciuti, chi eravamo veramente. Perché Paolo dice qui, prima di dirvi chi è Cristo secondo l'apertura dei sigilli, Paolo dice qui: quando ero bambino, parlavo da bambino, pensavo da bambino, ragionavo da bambino, ma quando sono diventato uomo ho smesso le cose da bambino, poiché ora vediamo come in uno specchio, in modo oscuro, ma allora vedremo faccia a faccia. Ma allora, quando la vera cosa avverrà, vedremo faccia a faccia. Ma allora conoscerò pienamente anche come sono stato perfettamente conosciuto. In quel giorno, quando i sigilli saranno aperti, e che i sigilli sono aperti, ognuno conoscerà chi eravamo realmente. Perché tutte le buone cose che Dio ha profetizzato nella parola l'abbiamo buttato su Caino. Ma Caino non è eredità nel regno di Dio. E quando sto parlando di Caino, sto parlando di questo uomo di fuori. Ma le benedizioni della parola, Dio l'ha posto sull'uomo interiore. Ma abbiamo tolto le benedizioni dal primogenito e l'abbiamo messo su Caino. Ma Dio non può benedire Caino. Dio non può benedire Esaù. Perché quando Esaù era venuto per chiedere la sua benedizione dopo, che cosa lui ha detto il suo papà? Il suo papà lui ha detto: mi dispiace figlio mio, non ho più benedizione per te. Tutto quello che avevo nella mia borsa l'ho già dato a tuo fratello. Ha detto: non mi devi dare per forza una benedizione. Perché possiamo leggere che cosa lui ha detto suo padre. Mi sembra nel libro della Genesi. Quando Esaù era venuto più tardi per chiedere la benedizione, che cosa gli ha dato suo papà? Il suo papà non gli ha dato niente, perché il suo fratello Giacobbe l'ha ingannato. Giacobbe era venuto, aveva un'altra voce e aveva un altro tipo di vestito. Aveva la voce di Esaù stesso e aveva la voce, la sua stessa voce, ma è vestito come chi? Come il vero primogenito, non è così? Perché il vero primogenito era Esaù, ma Esaù non ne voleva. Allora lui si è vestito come Esaù per prendere la benedizione di Esaù. Poi quando è arrivato il momento, Esaù è venuto per chiedere anche lui. Che cosa ha detto? Allora Esaù disse a suo padre, Genesi 27:38. Allora Esaù disse a tuo padre: hai tu questa sola benedizione, padre mio? Benedici anche me, padre mio. Genesi 27:38. Allora Esaù disse a suo padre: hai tu solo questa benedizione, padre mio? Benedici anche me, padre mio. Quindi Esaù alzò la voce e pianse. Giacobbe non ha pianto per avere la benedizione. Mi seguite? Giacobbe era tranquillo. Un altro ha fatto tutto e Giacobbe se l'è pigliato tutta la fare. Giacobbe non ha fatto nessuno sforzo. Lui desiderava, era seduto lì e la mamma ha fatto tutto, ha preparato tutto e lui ha avuto la benedizione. Giacobbe non ha fatto nessuno sforzo. Ma qui vediamo Esaù che piange. Papà, Dio, Signore Gesù, dammi lo Spirito Santo. Vanno dietro le montagne, gridano di mattina alla sera. Ma Giacobbe non l'ha fatto. È per questo che William Branham dirà che la salvezza e la redenzione
fanno parte della predestinazione. Se voi non siete predestinati, potete piangere in tutti i modi, magari avrete qualche dono che vi permetterà che la gente vi conoscerà, che vi farete un grande nome sulla terra, ma nel regno di Dio, Dio non vi conosce. Perché ricordatevi che quando al trono bianco c'erano due gruppi. Un gruppo che Gesù ha detto, io vi conosco, io non vi conosco, ma un gruppo ha detto, io non vi ho mai, non ti conosco e mai conosciuto, sono due parole diverse. È chiaro? E a un gruppo hanno detto, ma hanno fatto dei miracoli. Hanno detto a Gesù, ma abbiamo fatto dei miracoli nel tuo nome. Abbiamo aiutato la vecchia signora che non riusciva a portare l'acqua a casa sua. Abbiamo comprato il carbone, la legna per il vecchio che era lì. Lui abbiamo dato un piatto di pasta. Abbiamo pregato per gli ammalati. Abbiamo avuto delle visioni. Abbiamo parlato in lingua. Abbiamo fatto tutto. Ma egli dirà loro, io non vi ho mai conosciuto. Perché non erano scritto nel libro di vita dell'agnello. E il libro di vita dell'agnello è rivelato all'apertura del settimo sigillo. È lì che vediamo chi è Cristo. Parleremo ora, vediamo chi è Cristo. La Bibbia dice, allora, versetto 38, Genesi 27. Allora Esaù disse a suo padre, hai tu questa sola benedizione? Padre mio, benedici anche me, Padre mio. Quindi Esaù alzò la voce e pianse. Suo padre Isacco rispose e gli disse, ecco, la tua dimora sarà priva della fertilità della terra. Questa è una benedizione? Non è una benedizione. È una maledizione che hanno posto su di lui. Perché la sua dimora sarà privata della fertilità. Non avrà la gioia dello Spirito Santo. Non avrà la gioia della rivelazione pura della parola. Perché oggi la gente pensa che la fertilità dello Spirito Santo è quando parlano in lingua. Vi ricordo che William Branham ha detto nell'opuscolo, il capolavoro, che il parlare in lingua è soltanto un dono temporaneo. Non porta da nessuna parte. Dunque la gente pensa che la fertilità è quando parlano in lingua, che hanno le visioni e che fanno grandi miracoli. Ma la loro dimora è priva della fertilità, perché il mio profeta Branham mi ha detto che la vera fertilità, cioè il vero Spirito Santo, è quando avete una comprensione chiara della rivelazione della parola. Quando voi conoscete il piano di Dio. E William Branham dirà, nell'opuscolo, non mi ricordo il titolo, dice che voi dovete fare le cose seguendo il piano di Dio, il piano della redenzione, e il piano nella parola rivelata per il tuo giorno. Seguite con me nelle vostre Bibbie. Allora Esaù disse a suo padre, hai tu questa sola benedizione, padre mio? Benedici anche me, padre mio. Quindi Esaù alzò la voce e pianse. Ha pianto. Ah, Signore, dammi questo, fammi questo. Ha pianto. Allora il papà lui ha detto, ok, la tua dimora sarà priva della fertilità della terra. Non avrai la fertilità della terra. E della rugiada che scende dal cielo. Dunque c'è una rugiada che scende dalla parola. Perché William Branham mi dirà che il cielo consiste nella rivelazione della parola. La tua dimora sarà priva della fertilità della terra e della rugiada che scende dal cielo. Tu vivrai della tua spada. Dunque c'è chi vive solo della spada, che hanno soltanto le chiese per farti un po' di soldi. Poi quando hanno fatto soldi con il nome di fratello Branham, e poi lo dichiarano falso profeta, o lo mettono da parte e si puntano loro stessi davanti. Io sono il pastore, mi dovete obbedire, mi dovete tenere accanto a me,
E poi cominciano a correggere fratello Branham. No, questo ha detto fratello Branham. No, tanto la Odissea non è finita, il rapimento verrà. Dobbiamo volare. Tutte queste cose qua. Quando si sono fatti grandi nomi, cominciano a mettere fratello Branham da parte. Dice, la tua dimora sarà priva della fertilità della terra e della rugiada che scende dal cielo. Tu vivrai della tua spada e sarai servo di tuo fratello. Ma avverrà che, conducendo una vita errante, tu spezzerai il tuo giogo dal tuo collo. Esaù odiava Giacobbe. Chi è che odiava l'altro? Esaù odiava Giacobbe che aveva la vera benedizione. La benedizione del primogenito. Dunque, se voi non avete la vera rivelazione di chi è Cristo, voi vivete sempre nella fiction. Il mio scopo è di dirvi che voi non dovete vivere nel baiore. Dovete uscire dal baiore e venire nella vera acqua. Perché nella vera cosa. Perché William Branham ha detto che un baiore è qualcosa che voi puntate, ma quella cosa non arriverà mai. Perché il Cristo, come voi lo pensate voi, non verrà mai così. E voi dovete conoscere il piano di Dio mentre andate avanti a fare queste cose qua. Nell'opuscolo, la fede perfetta, leggiamo un po', abbiamo visto che Branham ci ha detto che i sigilli rivelano chi? Cristo. Chi è Cristo? Ora Branham ci dirà chi è Cristo. Ora non ce l'ho qui, la fede perfetta, in questo opuscolo. Non ce l'ho qui sul mio... Non l'ho aggiornato. Dunque, nell'opuscolo La fede perfetta, William Branham dirà che la parola Cristo non è una faccia che voi cercate, ma Branham dirà che Cristo è l'unzione. È l'unzione, cioè la persona unta. Dunque, Cristo nella vostra generazione è una persona che è unta. Dunque, quando parliamo di Cristo, dimenticate la faccia di Galilea. Perché William Branham, il nostro profeta, che è il nostro assoluto, ci ha detto che quando egli verrà nella seconda venuta, egli verrà nella forma della sposa. Voi dovete leggere l'opuscolo, il capolavoro. Paolo ha detto che quando il perfetto verrà, quello che conosciamo in parte sarà tolto o abolito. È chiaro? Dunque, leggiamo qui nell'opuscolo, l'abbiamo letto domenica scorsa, e voglio prenderlo anche oggi. Nell'opuscolo il sigillo di Pasqua, paragrafo 264. Ora leggiamo. Cristiano, che occasione abbiamo? Abbiamo le occasioni che San Paolo non sognò mai d'avere. Dunque tu e io abbiamo occasioni che San Paolo non ha mai avuto. Tanto nel naturale, Paolo, per partire da Gerusalemme, per venire a Roma, hanno impiegato mesi. Ma oggi, mezz'ora, sono già lì. Già per dirti che ho occasione fisicamente che Paolo non aveva. Ma la parte più gloriosa è la parte spirituale. Quando Paolo ha detto in un batter d'occhio, la gente pensava che sarà un batter d'occhio così. No.
Voi dovete andare a prendere i principi spirituali della Bibbia. Che cos'è l'occhio nella Bibbia? Bisogna sapere che cos'è l'occhio. E quando voi sapete che cos'è l'occhio, allora potete vedere in un batte d'occhio, nello spazio profetico, perché l'occhio nella Bibbia è il profeta. Nello spazio profetico qualcosa avverrà, qualcosa succederà. In un batte d'occhio spariremo. Allora, nello spazio profetico avverrà il rapimento. Voi non potete avere un rapimento senza William Marion Branham. Oh, il fratello Branham è venuto, è andato via e noi aspettiamo sempre il rapimento. È incredulo. Perché Elia è partito al rapimento vivo. E abbiamo detto, e come leggevo qui, oh cristiano, noi che occasione abbiamo? Abbiamo l'occasione che San Paolo non si sognò mai d'avere. Abbiamo l'occasione che Enoch, Elia e tutti gli altri abbiamo occasioni che Elia, Enoch non hanno mai avuto. Ma tutti noi oggi, se vai nelle chiese, tutti vogliono essere come Elia, tutti vogliono essere come Enoch, tutti vogliono camminare. Quando hanno detto che Enoch ha camminato con Dio e fu portato via, i fratelli immaginano che c'era Dio accanto a Enoch e loro due camminavano così. No, perché Dio è la parola. Quando parliamo dell'adorazione, come l'ho sempre detto, l'adorazione non è perché voi vi mettete in ginocchio e gridate tutta la notte. Questo non è l'adorazione. L'adorazione è quando la parola dice, sorella, tu non devi mentire. E che tu non menti, stai adorando. Mi seguite? Quando la parola dice, non devi rubare, e tu non rubi, stai adorando. Ma quando tu rubi, tu non adori. Puoi cantare, puoi pregare tutta la notte, puoi saltare dalla mattina alla sera. Se tu sei un ladrone, se tu sei una bugiarda, se tu racconti delle bufale dappertutto, girando per tutta la terra, tu non stai adorando Dio. Perché adorare significa adempiere la parola. Adorare significa adempiere la parola di Dio. Mi seguite? Adorare significa che la parola ha detto qualcosa e tu la adempi. Tu lo metti in atto nella tua vita. Dunque, noi tutti oggi vogliamo somigliare a Elia. Elia ha volato. Hanno detto che Enoch ha camminato con Dio. Ma William Branham dice, noi abbiamo occasione oggi che Enoch non ha mai avuto. Vuole dire che io ne ho più di Enoch. Io ne so più di Enoch. Enoch ha costruito una piramide naturale, ma io ho capito che la vera piramide sono io. Enoch aveva fatto la mia immagine. Enoch ha visto il mio giorno, è il giorno più glorioso. Ah, io voglio volare come Enoch. Chi ti ha detto che Enoch ha volato? Oh, Enoch è sparito, spariremo. Chi vi ha detto che Enoch, l'ho detto domenica scorsa, chi vi ha detto che Enoch è andato da qualche parte? Fratello Branham dice che Gesù ha tirato Enoch fuori da dove? Dal soggiorno della morte. Leggete l'opuscolo, la sepoltura. Oh cristiano, che occasione abbiamo? Abbiamo l'occasione che San Paolo non si sognò mai d'avere. Quando hanno detto che Enoch è sparito, non vediamo più Enoch. Ma io sono sparito, ma vedete sempre il mio corpo. Lo sapete? È un giorno più glorioso. Io sono doppio. Sono là e qui, allo stesso modo. Branham è andato là e lui mi ha visto e viene sulla terra e mi vede. Ma che cosa succede? Ecco il tempo glorioso.
se tu mi uccidi fisicamente, non mi fai niente. Perché c'è un drone là, la teofania, che guida tutto quel sistema di qua. È un tempo più glorioso. Un tempo meraviglioso. Abbiamo le occasioni che tutti gli altri non ebbero mai, le occasioni che noi abbiamo ora. E ho detto che oggi molti sono distratti e camminano facendo tramite tante piccole cose e hanno dimenticato il vero obiettivo del messaggio dell'ora. E vi ho detto l'altra volta, paragrafo 22, lo svelamento di Dio. William Branham dice, veniamo qui per dire delle cose affinché alcuni se ne vadano, affinché alcuni criticano, affinché alcuni dubitano e che le loro anime siano cancellate. Tanto la nostra predicazione, con l'apertura del settimo sigillo, quando Branham ha predicato le anime che sono in carcere, è per che cosa? È per predicare alle anime perdute. E per questo che io non mi preoccupo se qualcuno dice che è falsa dottrina o quello che sta dicendo quel fratello è falso. Non mi preoccupo perché ho una missione e che le anime che sono perdute devono anche ascoltare la predicazione della parola. E William Branham dice nelle domande e risposte che i peccatori ritorneranno nel corpo in cui hanno peccato per essere giudicati. Questo è un altro capitolo che non apriremo ora. Dunque abbiamo occasione, ma molti sono distratti strada facendo. E vi ho detto domenica scorsa che Eliseo non si è fatto distrarre dalla voce di tutti quelli che parlavano accanto. Il suo obiettivo è l'occhio puntato su Elia. Leggiamo quel passo nella Bibbia. Perché leggiamo le cose anche nella Bibbia affinché voi le vedete. Nel secondo libro dei Re, capitolo 2, perché le belle occasioni che i sigilli ci hanno dato, le abbiamo lasciate da parte e abbiamo puntato, voleremo in aria. O l'aria, Paolo ha detto aria, è un linguaggio da bambino per il suo tempo. Ma ora che siamo arrivati al tempo della fine, che cos'è l'aria? Che cos'è un batter d'occhio? I sigilli sono aperti. Che cos'è un batter d'occhio? Che cos'è volare nell'aria? Quando il Signore stesso farà tre cose, mentre Egli scende. Il Signore è sceso, ma le tre cose non sono fatte. Abbiamo la nuvola, ma le tre cose non sono fatte. I fratelli aspettano la tromba, c'è chi sta aspettando la nuvola, c'è chi sta aspettando il suono e il grido. Tutte queste cose qua le abbiamo. Perché la gente, invece di puntare l'occhio su Elia, hanno cominciato a guardare i pentecostali, i battisti e vogliono somigliare al mondo. Ma abbiamo occasione che loro non hanno. Ma Eliseo non si è fatto distrarre dal mondo, dai figli dei profeti. Leggiamo un po'. Secondo Re, capitolo 2, dal primo versetto. Quando il Signore vuole rapire in cielo Elia in un turbine, dunque Elia è stato rapito in una turbine. E notate che quando Giobbe aveva visto Dio, dove l'ha visto? In una turbine. Non è così? Ok, parleremo della turbine. Quando il Signore vuole rapire Elia in cielo, in un turbine, Elia se ne andò da Gilgal con Eliseo. Vedete, per essere rapito, Eliseo e Elia hanno iniziato un viaggio. Sono partito da Gilgal. Hanno iniziato il viaggio. Seguite con me, perché le distrazioni fanno sì che noi non puntiamo il piano della redenzione. William Branham dice nell'opuscolo, lo stavo ascoltando, mi sembra il dolore di parto, se l'avete a casa ascoltatelo. William Branham dice lì, noi non stiamo costruendo un muro dritto, ma facciamo anche degli angoli, e il piano di Dio e la parola di Dio ne è il piano.
Noi stiamo costruendo un muro diritto, ma facciamo anche degli angoli. E Branham dirà che sono i maestri che fanno gli angoli. Tutti non possono fare gli angoli. Tutti non possono dirvi come è finito la Odissea. Tutti non possono dirvi come il rapimento è già avvenuto. Tutti non vi possono predicare come i 144.000 sono già stati presi. Tutti non vi possono fare perché ci vuole un maestro che sa fare gli angoli. E dicevo l'altra volta, per fare un paragone, che non è a caso che Branham Tabernacolo è stato costruito all'angolo della 7ª strada e dell'8ª strada, della strada Penn e dell'8ª strada. Tabernacolo Branham è stato costruito all'angolo della strada Penn e dell'8ª strada. O sappiamo che l'8ª strada è l'eternità e tutti non possono girare la cosa per far vedere come è finita la strada Penn e c'è la curva dell'8ª strada all'eternità. Bisogna essere un vero maestro, un vero insegnante. E William Branham dice insegnare la parola è come camminare su un ghiaccio sottile. Bisogna sapere farlo. Ma oggi abbiamo i pulpiti che sono riempiti da avventurieri che non sanno dove vanno, non hanno un messaggio, non hanno un piano. William Branham dice, aspettate che vi leggo la citazione, nell'opuscolo Il dolore di parto, sembra che lo trovo velocemente. Oh là là, che cosa succede qua? Ve lo leggerò questa citazione. Vediamo un po', faccio così che trovo un po' prima. Sto facendo un po' di... non lo trovo più veloce. Nell'opuscolo, scusatemi che lo prendo in un modo un po' più veloce, che riesco di più. Mi sembra una predicazione di 65. Il dolore di parto, lo ascoltavo oggi stesso. Lo voglio leggere, vedo che il mio tablet non me lo vuole lasciare prendere, ma lo prenderò. Il dolore di parto. Vedo proprio che non riesco a prenderlo. Non riesco proprio a prenderlo. Non so che cosa sta succedendo qui. Non lo trovo.
dolore di parto, l'ho trovato. William Branham disse nel paragrafo 112 mi seguite? State un po' qui con me. Dal paragrafo 111 Mosè non avrebbe potuto portare il messaggio di Noè, né Gesù avrebbe potuto portare il messaggio di Noè, perché era un'altra epoca. E il vecchio seme andava bene, ma servì al suo scopo ed era morto e passato. La legge di Mosè, la predicazione di Mosè, quando Gesù era venuto con l'interpretazione vera della legge di Mosè, Mosè ci ha detto. Branham dice, né Gesù avrebbe potuto portare il messaggio di Noè, perché era un'altra epoca, e il vecchio seme andava bene, ma servì al suo scopo ed era morto e passato. La trasformazione dal vecchio al nuovo, dove si trovava la vita, era ciò che preoccupava la gente, ciò che li preoccupa ancora oggi. Quando si deve passare dal vecchio linguaggio al nuovo linguaggio, è lì che la gente comincia a preoccuparsi. Al tempo di Gesù era la stessa cosa. Quando Mosè ha detto che chi tocca una donna, chi tocca una donna ha commesso adulterio. Prima, nella legge di Mosè, lo devi toccare per aver commesso adulterio. Ma nella legge di Gesù, quando Gesù viene, Gesù ha detto basta solo guardarlo. Dunque ha alzato il livello. Non è più toccare, ma è diventato un atto, siamo entrati in un altro esodo. E in quell'esodo non è più un esodo fisico, ma diventa qualcosa di più spirituale. E quando viene William Marion Branham, Branham ha alzato il livello. Perché quando Gesù è venuto, Mosè lui aveva detto nel primo esodo, se lo tocchi e tu vai a coricarsi con un'altra donna, hai commesso l'adulterio. Gesù viene, Gesù dice, ok, se un uomo lo guarda, solo e lo desidera, ha già commesso adulterio. Questo è nel secondo esodo. Nel terzo esodo, William Branham che cosa dice? Nel linguaggio di Gesù si pensava solo che è la donna che l'uomo è colpevole. Ma viene William Marion Branham nel terzo esodo, ha detto, guarda sorella, tu sei colpevole perché ti sei vestita male. Vedete come c'è stata un'evoluzione nella cosa? Il linguaggio cambia. Quando hanno parlato del Tempio, il Tempio ha cambiato forma. È diventato l'agnello di Dio. È diventato un uomo. Dunque la cosa va avanti. E William Branham dice, il problema, quello che preoccupa la gente, è quando il linguaggio cambia. Quello che era ieri è quello che sta succedendo oggi. E Branham dice, paragrafo 112, noi non stiamo costruendo un muro. Sono nell'opuscolo I dolori di parto, paragrafo 112. Noi non stiamo costruendo un muro, come iniziare con il messaggio di Lutero, andare proprio lungo una linea retta, o un messaggio pentecostale, giusto? Stiamo voltando un angolo. Stiamo costruendo un edificio. Perché se non fanno gli angoli, non avremo le case, le stanze dove dormiremo. I muri saranno sempre dritti. Dritti, dritti, dritti per finire dove? Bisogna fare gli angoli affinché possiamo avere la sposa di Cristo. Perché siamo una stanza dove vive chi? Elohim. Siamo una stanza. Ci vuole qualcuno che sa fare l'angolo.
stiamo voltando un angolo, stiamo costruendo un edificio. La parola di Dio è il progetto. Che cosa è il progetto? La parola di Dio. Dunque, quando tu vieni per predicare il progetto, devi avere il piano. E il piano che cos'è? La parola di Dio. Quando io dico che la nuova Gerusalemme è la sposa, è falsa dottrina, deve scendere un muro a Gerusalemme. Prendiamo, Branham ci ha detto, la parola di Dio ne è il progetto. Che cosa dice la parola di Dio? La parola di Dio dice che la nuova Gerusalemme è la sposa di Cristo. La parola di Dio ne è il progetto. Una città deve scendere, deve avere 12 porte, 12, 3 all'est, 3 a ovest, e i fratelli aspettano delle cose così. O il rapimento avrà luogo tra le 9, tra le 6 e le 9 di mattina, e tutti stanno aspettando la mattina, guardano dalle 6 di mattina alle 9 di mattina, quando non avviene niente, boom. Vi ho predicato, andate su YouTube, è un messaggio profetico. 6 e 9 è un linguaggio profetico, non è un 6 e... Branham l'ha detto nell'opuscolo rapimento. Ma non sono le 6 e 9 del nostro orologio naturale, ma è un linguaggio profetico. L'avevo predicato già. Magari se Dio ti dà la possibilità, torneremo a prendere la vigilia dalle 6 alle 9 per farvi vedere che dalle 6 alle 9 siamo nella vigilia dell'aquila che vola, cioè nella vigilia di Branham. Dalle 6 alle 9 è 4 stadio della vigilia, siamo nella vigilia di Branham, che è l'aquila che vola. È la vigilia, è una vigilia profetica. Non sono le 6 dell'orologio che voi vi aspettate la mattina. Un pastore l'aveva predicato così: quando vi svegliate la mattina e che passate dalle 6 alle 9, se non viene il rapimento aspettate domani. Qua siamo in Europa, ma in quei paesi il tempo cambia, mentre sono le 8 qua, l'altra parte saranno le 10. In Russia a quest'ora non so che ora è. Stiamo voltando un angolo, stiamo costruendo un edificio. La parola di Dio è il progetto. Tanto nella stessa Russia c'hanno 9 fusi orari, solo in Russia. Mentre tu stai facendo la colazione, alcuni si stanno preparando per fare la cena. Mentre gli altri stanno facendo la cena, gli altri si stanno preparando già per fare il pranzo. Mentre alcuni iniziano la scuola, alcuni stanno uscendo da scuola. Nello stesso paese. Dunque è un linguaggio profetico. E 6 alle 9 di cui parla fratello Branham, se voi leggete bene con gli occhiali di fratello Branham, capirete che sta parlando della vigilia dell'aquila. Dunque la vigilia di Elia. E la Bibbia non ha detto un'aquila, ha detto un'aquila che vola. È un'aquila, un profeta. E Branham dirà, viene il servitore di Cristo, di Isacco, e che cosa fa questo servitore? E gli rapisce la sposa e lo porta via. Dunque è il servitore che vi rapisce? E chi ha rapito Rebecca? Quando è che Eliezer aveva rapito Rebecca? Rebecca è tornato a casa dei suoi genitori, i suoi genitori la vedevano così, ma in realtà Rebecca non è più lì, perché il suo cuore è già andato da Isaac. Perché il modo in cui Eliezer ha parlato di Isacco, automaticamente il cuore, l'anima di Rebecca fu rapita già. Rebecca è tornata a casa. Tutto quello che dicevano, lei pensava solo a Isacco. Non era lì. Vedevano solo il suo corpo. Ma è già rapita. Eliezer l'aveva già rapita. E William Branham dirà che quando voi ricevete il discernimento del cuore, la vostra anima è rapita nella gloria.
Branham dice, stiamo costruendo un edificio. La parola di Dio è il progetto. Chiunque può far scorrere una linea retta. Chiunque può venire a dirvi, fratelli, dobbiamo andare al rapimento, dobbiamo prepararci, dobbiamo fare questo. Chiunque lo può fare. Chiunque può fare del mondo. Io ho sempre detto ai fratelli, se voi mi date la coda come il filo a piombo, mi date il mattone, mi date tutto, posso farvi un muro dritto. Sono andato a fare manovre sui cantieri. Ma per fare gli angoli, ho lavorato sui cantieri, non ho mai visto tutti i muratori non sanno fare gli angoli. Perché bisogna tracciare per farlo. E tutti non sono capaci. Ci vuole chi? Branham dice, chiunque può far scorrere una linea retta, ma serve un muratore per voltare l'angolo. Serve la potenza di Dio per farlo. Ora Branham va più avanti. Branham dice, serve un muratore per farlo, punto. Serve la potenza di Dio per farlo, punto. Serve un unto. Serve Cristo, un unto. Serve un unto dal cielo che sia mandato giù per farlo. Dunque serve un unto, qualcuno che conosce il piano per fare l'angolo. E l'unico che ne è capace è Elia. Perché Giovanni Battista, che conosceva il tempo e la stagione per passare dalla legge di Mosè, dai sacrifici dei tori per introdurre l'agnello. Chiunque non lo poteva fare, ci voleva un unto. E al tempo della fine ci vuole un unto che scende dalla gloria per dirci che cosa sono tutte queste cose qua. Serve un unto dal cielo che sia mandato giù per farlo. È servito in ogni epoca. E nell'epoca dei profeti, la parola del Signore viene tramite quei profeti e loro voltano quei angoli, fanno quelle differenze. Ma i costruttori volevano costruire un muro. Non è affatto un muro, è un edificio di Dio. Invece di andare a vedere il profeta, per capire tutte le cose che devono andare, gli occhi sono puntati su chi? Ora seguiamo Eliseo, come Eliseo ha fatto la cosa. Perché oggi tanti dicono, siamo Eliseo, abbiamo la doppia potenza. Vediamo se sono realmente Eliseo. Perché Eliseo aveva un solo scopo, lo sguardo fisso su Elia. Leggiamo, poi mi fermo qui. Sono queste cose qua che voi dovete tenere in mente. Dovete ricordarvi di quelle scritture. Non è a caso che queste cose qua sono scritte qui. Sono scritti per il nostro insegnamento. Secondo Re, capitolo 2, dal primo versetto. Leggete con me. Quando il Signore volle rapire in cielo Elia in un turbine, Elia se ne andò da Gilgal con Eliseo. Elia disse a Eliseo, fermati qui, ti prego, perché il Signore mi manda fino a Betel. Sapete che cos'è Betel? Betel significa la casa di Dio. Elia ha detto a suo servo, rimani qui, Dio mi ha mandato nella sua casa. Ma Eliseo rispose, come è vero che il Signore vive e che tu vivi, io non ti lascerò. Così scesero a Betel. Secondo libro dei Re, capitolo 2. Dal primo versetto sto leggendo. Ma Eliseo rispose, come è vero che il Signore vive e che tu vivi, io non ti lascerò. Così scesero a Betel. I discepoli dei profeti che erano a Betel, c'erano dei discepoli che sono a Betel, andarono a trovare Eliseo. E gli dissero, sai che il Signore quest'oggi rapirà in alto il tuo Signore. Tutti sapevano che Elia doveva essere rapito. E gli rispose, sì, lo so, tacete. Questo qua, tutti parlano di rapimento dappertutto.
Questo non è una novità per me, lo so. Zitti, ok? Andate dai pentecostali per predicare lo stesso rapimento che sanno già. No, il rapimento non è così. William Branham ha detto nell'opuscolo rapimento che il mistero del rapimento sarà rivelato solo alla sposa. Versetto 4. Elia gli disse, Eliseo, fermati qui, rimani a Betel, nella casa del Signore. Ti prego, perché il Signore mi manda a Gerico. Gerico. Quelli gli rispose, Eliseo, come è vero che il Signore vive e che tu vivi, io non ti lascerò. Così se ne andarono a Gerico. Sono arrivati a Gerico tutti e due. Eliseo non si è fermato. I discepoli dei profeti che sono ancora a Gerico, perché ce ne sono dappertutto, che erano a Gerico, si avvicinarono a Eliseo e gli dissero, sai che il Signore quest'oggi rapirà in alto il tuo Signore? E gli rispose, sì, lo so, tacete. Questo non è un mistero per me. È già un mistero che tutti sanno che deve avere luogo un rapimento. Ma il problema è di sapere come avverrà questo rapimento. Tutti ne parlano. Andiamo avanti, leggiamo ancora un versetto. Versetto 6. E Elia gli disse, fermati qui. Il Signore mi manda al Giordano. E gli rispose, come è vero che il Signore vive e che tu vivi, io non ti lascerò. E proseguirono il cammino insieme. Vedete che Eliseo camminava sempre con Elia, non l'ha lasciato di un solo passo, anche se da tutte le parti cercavano di trattenerlo su qualcosa. Il rapimento, dobbiamo rapire, il rapimento. Il rapimento non è più una novità per noi. È già una storia. Ma Eliseo puntava a un'altra cosa. Abbiamo occasioni che Elia e Enoch non hanno avuto. William Branham, quando i santi morivano, dicevano andremo nel nostro riposo, ma noi abbiamo il nostro riposo qui. Abbiamo la nostra teofania qui. William Branham dice, il vostro corpo glorificato è accanto a voi mentre siete seduti là. Non è che andrete a riceverlo, no, ce l'avete già. Versetto 6. Elia gli disse, fermati qui, ti prego, perché il Signore mi manda al Giordano. E gli rispose, come è vero che il Signore vive e che tu vivi, io non ti lascerò. E proseguirono il cammino insieme. 50 discepoli dei figli dei profeti. Perché 50? Perché non 100? Perché non 60? Perché non 51? Ma 50. 50 significa Pentecoste. I pentecostali hanno detto a Eliseo, rimani qua con noi. Ma Eliseo ha detto no. E loro guardavano Eliseo e Elia che hanno attraversato il Giordano insieme. Ma Eliseo non si è fatto distrarre anche dai pentecostali. I luterani hanno parlato a Gilgal, non hanno detto a Betel, i wesleyani. Sono arrivati al Giordano, chi c'era? I pentecostali. Per disturbare l'attenta, abbiamo le visioni. La sorella lì ha avuto una visione. Ho pregato per l'altro, è stato guarito. Abbiamo mandato 10.000 opuscoli a tutti nelle campagne di evangelizzazione. Abbiamo fatto tutto questo. Avete pianto come Esaù, ma la vera rivelazione chi ce l'aveva? Giacobbe. Perché è stato detto a Esaù, tu non avrai la benedizione della pioggia a casa tua. Non ci sarà pioggia nella tua casa. Non avrai raffreddore, non avrai come l'umidità, il freddo nella tua casa. Non avrai queste cose qua. A pianto. E tu sarai sempre servo. È per questo che è stato detto che la sposa camminerà sulle ceneri di Esaù.
Esau era un uomo di Dio, camminava, pregava, aiutava anche i profeti, li faceva mangiare bene. Ma non si è fatto distrarre. Eliseo non si è fatto distrarre. E Giacobbe non si è fatto distrarre. Ah, Cristo! Branham dice che Cristo, lo leggerò la prossima volta nell'opuscolo La fede perfetta. Chi è Cristo? Cristo è l'unto. Dunque, quando parliamo di Cristo, dimenticate tutte queste cose qua della fiction di Hollywood, avendo lo sguardo su vostro Cristo, il Cristo rivelato nella vostra generazione. E quando voi riuscite a identificare il Messia nella vostra generazione, il Messia produrrà delle messiete, come ha detto fratello Branham. E anche voi diventate delle messie. Che Dio vi benedica. Amen. Grazie Padre per la tua parola che tu ci hai donata ancora oggi. Lasciamo domani nelle tue mani, Padre, che la tua mano potente che ci ha portato fino qui può ancora guidare i nostri passi. Lascia, Padre, che i beni e benignità siano con noi, come l'ha detto il salmista, tutti i giorni della nostra vita. Ancora una volta possa tu benedire i nostri figli e che possano crescere nella tua presenza. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen.